Amici bellini, eccoci qua. Indovinate che giorno è? Proprio così. È una domenica bestiale e ho sentito parlare di calcoli, di cose, vi distruggo tutto. Cominciamo. È un martedì pazzesco. Sono troppi onesti, ma guarda. Rumori incredibili, rumori. Allora, amici bellini miei, proprio di possesso, veramente sono possessivo con la mia community. Iscrivetevi al canale, lasciate un like preventivo perché le cose che vedrete vi piaceranno o forse no, quindi lasciatelo preventivo prima che succeda qualche cosa. Allora, ci troviamo, ho sentito qualsiasi cosa in queste ore e dobbiamo fare un attimo di chiarezza perché poi alcune classifiche erano anche sbagliate. Io vi faccio vedere una cosa, poi non mi vedo io, però insomma una delle classi, questa era calcio.com, cioè calcio.com, tu ti aspetti così e mettono il Napoli davanti al Milan. No, assolutamente no, perché nella classifica insomma personale tra Napoli e Milan, il Milan sta avanti per quel gol fatto in più, quindi non ci siamo. Il Napoli è quarto in questo momento, il Milan sta terzo a 76 punti, il Napoli è quarto a 76 punti e la Juventus è quinta in questo momento a 75 punti. Di conseguenza non dobbiamo fare troppi calcoli, classifiche avulse e compagnia bella. È chiaro, la banalità è questa, è che il Napoli è padrone del proprio destino e tutte queste cose che abbiamo sempre detto. Però noi dobbiamo partire da un assunto. Il Milan non ci interessa perché l'Atalanta insomma stavo facendo di nuovo Johnny Glamour. L'Atalanta è già qualificata, l'Atalanta deve pensare alla Coppa Italia sicuramente, non ha importanza però, perché anche se il Milan dovesse pareggiare o anche perdere, a parità di punti noi siamo dietro, quindi non ci interessa. Tutto sta nella lotta tra Napoli e Juventus. Pensate un po' che cosa nuova, una lotta tra Napoli e Juventus. Ebbene sì, c'è solamente un caso incredibile che è complicatissimo da verificarsi, che nel momento in cui il Napoli perde, il Milan perde, cose pazzesche, e poi la Juventus pareggia, ancora più pazzesco, si va tutti quanti a 76 punti e quindi si gestisce la classifica avulsa dove il Milan sta avanti, il Napoli sta avanti alla Juventus e la Juventus finirebbe sotto, ma è impossibile. Noi diamo un assunto, l'assunto è che la Juventus vincerà, quindi la Juventus concluderà il campionato 2020-2021 a 78 punti. Di conseguenza il Napoli non può permettersi di pareggiare perché sarebbe una tragedia emotiva, ecco, non sportiva, una tragedia emotiva dopo tutto questo che abbiamo fatto, una rincorsa incredibile, un girone di ritorno quasi da record proprio in termini di punti e di prestazioni, e quindi poi il Napoli si ritroverebbe fuori migliorando il percorso dell'anno scorso ma comunque lasciandoci un amaro in bocca incredibile nonostante il grande girone di ritorno. Quindi questo è l'assunto. Di conseguenza il Napoli non ha l'idea, anche perché si gioca contemporaneamente, quindi non puoi fare calcoli. Tutti questi calcoli che si sono fatti sono completamente inutili. Il Napoli non può pensare di giocare per due risultati, no, dobbiamo battere il Verona. E a tal proposito mi fa piacere mostrarvi l'amico Renato, che anche lui ci ha tenuto giorni fa a lasciare un messaggio per il nostro mister. Ascoltate. La città di Napoli e i suoi tifosi hanno bisogno del suo mister e c'è solo un mister che ha dimostrato un grande attaccamento alla squadra per i suoi giocatori. Forza Gattuso, rimani con noi. È proprio bellino, e lui è proprio l'essenza del bellino, con la maglia del Verona che dice cose carine per il mister e per il nostro Napoli. Di conseguenza, Guagliuni, la questione è questa. Io ho studiato, pensavo di prendermi un giorno libero, assolutamente no, mi sono guardato la partita Verona-Bologna, dove il Verona ha dimostrato di essere vivo, ha dimostrato di essere la squadra che ha impressionato nel girone d'andata, dove però sono venuti meno in quello di ritorno, bisogna dirlo, però sono vivi e vegeti, segnano, subiscono.
anche 2 gol, quindi sono attaccabili. Il Napoli dovrà studiarsi bene quelli che sono i punti di forza e i punti di deboli del Verona, e ovviamente spicca la presenza in questo momento di Kalinic, perché io del Verona e di Juric ho sempre detto questo, che se avessero avuto una punta più seria, una punta che fa più gol, perché poi loro prendono Lasagna, ma Lasagna non è un goleador, è uno che dà fastidio alle difese, ma sbaglia anche parecchi gol, segni solo con lui tra l'altro. E insomma, Kalinic fa un bellissimo gol, prende anche un incrocio dei pali, l'asse sinistro tra Zaccagni, poi c'è Lazovic, con Kalinic al centro diventa pericoloso. Ora, se nella partita Verona-Bologna sono stati ammoniti e quindi squalificati perché erano in diffida Dykes e Soriano per il Bologna, due giocatori chiave anche per il Bologna, e quindi la Juventus si trova con questo piccolo doppio vantaggio. Viene ammonito anche Barak e quindi Barak non farà parte della partita. Una buona cosa per noi, perché Barak è un giocatore importante che sa fare da raccordo sia tra il centrocampo e anche come conclusione dell'azione, perché Barak si trova anche spesso in posizione di prima punta, fisicità, quindi questo è buono. Però loro hanno fatto crescere un giocatore come Bessa, hanno delle soluzioni. Attenzione Faraoni, attenzione Lazovic, in difesa sono quelli che sono. Volevo chiedere proprio a Renato, ma purtroppo in questo momento sta dormendo perché è notte, e quando è notte anche per lui è notte in Canada, la questione del portiere Silvestri. Ma vedo un attimo, aspettate un secondo. Ho controllato, non ho capito perché c'è questo nuovo portiere in porta confermato, così non lo so se sarà confermato lui. Attenzione anche al ritorno di Veloso. Insomma, sarà una partita vera e non c'è dubbio, il Napoli deve fare quest'ulteriore impresa, chiamiamola impresa sì, anche perché ci ricordiamo come è andata all'andata, i giochi di parole, i rumori qua fuori, non se ne può fare a meno, e il Napoli deve essere intelligente, deve avere pazienza, deve ricordare quella che è stata la partita con la Fiorentina, perché ragazzi non sottovalutiamo il fatto che il primo tempo ci aveva lasciato un attimo preoccupati, e comunque il Napoli ha sentito molto la partita, e a differenza di molte altre gare nel girone di ritorno il Napoli non l'ha sbloccata subito, ha dovuto attendere il rigore, dobbiamo ripeterlo, netto, maglietta proprio. Non si può fare, e quindi bene tutto, però sono quelle partite che possono complicarsi se si innervosiscono. È una finale vera e propria, il Napoli è abituato alle finali, non lo so, qualche finale l'abbiamo vinta, qualche finale l'abbiamo persa. Vorrei che ci fosse calma in città, che non si creasse troppa tensione, vorrei che questo risultato poi non fosse, so che è difficile chiederlo a una piazza come quella di Napoli, però vorrei che questo non determinasse, ecco, anche il giudizio finale, perché siamo proprio alla resa dei conti, e quindi il giudizio finale sulla squadra, sull'allenatore, sull'operato della società non dovrebbe essere determinato dalla vittoria o meno, e quindi dalla qualificazione in Champions. A noi ci fa piacere andare in Champions, ci farebbe piacere mandare la Juventus in Europa League, oppure anche il Milan, perché se il Milan dovesse perdere e il Napoli vincere, a quel punto è l'unica cosa in cui tu puoi guardare il Milan stecca la partita, tu vinci lo stesso, puoi guardare chi stai mandando in Europa League fondamentalmente, che però a quel punto dovrebbe far riconsiderare tutta la stagione straordinaria del Milan, grande girone d'andata dove praticamente loro sono campioni d'inverno, però vengono meno progressivamente fino a scendere in Europa League, e quindi bissare la stagione dell'anno scorso fondamentalmente, quindi è complicato. Noi stiamo lì sul pezzo, saranno le giornate, il tempo sembra essersi fermato, devo dirvi la verità, non so come la state vivendo voi, fatemelo sapere nei commenti, perché cercherò di far musica, cercherò di parlare di musica, di cinema e di altre cose, perché in questo momento sta salendo un poco d'ansia, devo dirvi la verità. Però veramente, se su questo canale noi cerchiamo di fare le cose diversamente, se noi facciamo partire iniziative anche di parole più umane, più tenere per Gattuso prima dell'arrivo in Champions, è proprio perché noi cerchiamo di essere diversi un po' tutti, e allora non ci faremo prendere dallo sconforto se non si dovesse andare. Questa è anche una richiesta di non cantare già vittoria, perché non ve lo devo dire io, sarà una battaglia, una finale, oltretutto
se qualcuno ha intenzione di dire sì, però sono appagati, non hanno niente da fare, l'ultima partita di campionato, storicamente, comunque tu non è che stai lottando per un obiettivo, vuoi fare bella figura anche per lasciare un ricordo buono dei giocatori che magari se ne andranno, degli allenatori che poi magari cambiano panchina, perché poi ci sarà un valzer di panchine quest'estate incredibile, lo stesso Juric che era al centro di trattative per un grande girone d'andata, adesso si deve vedere, quindi deve lasciare anche un buon ricordo l'allenatore, come i giocatori, come uno Zaccagni, come giocatori interessantissimi che è il Verona, e sappiamo che il Verona fa sempre un mercato in uscita importante per tenersi in piedi con le finanze, quindi non pensate che non abbiano stimoli oltre alla rivalità sportiva storica che c'è tra Verona e Napoli. Ci sono tutti i presupposti per una partita vera, come deve sempre essere, quindi ricordiamoci questo e vediamo un pochino. Non vi assembrate, parlo a quelli che sono a Napoli perché sto sentendo di 80.000 intorno allo stadio, di discorsi pazzeschi. Vi dico solo una cosa e vi faccio vedere un filmato. L'amico Antox, che aiuta a gestire anche il Caffè Napoli 1926 su Instagram e su Facebook, è andato fuori alla curva B dove c'è la targa per Maradona, ed è l'amico anche Domenico me l'aveva segnalato, insomma è ridotto in uno stato non edificante per la figura di Diego, e noi facciamo sempre così, no? Ci esaltiamo al momento e poi magari lasciamo tutto andare, come il Centro Paradiso che è Ester Paglia. Non si può fare così, quindi si è lanciato anche questa idea di una rosa per Diego, andare lì, lasciare un fiore, pulire, ci sono striscioni rattrappiti, insomma teniamo quest'altare come stanno facendo, mi dicono nei quartieri spagnoli, teniamo questo posto che viene rinominato Maradona, ma teniamolo bene, dignitosamente, altrimenti è tutto inutile, anzi è più triste avere poi una targa per Maradona e lasciarla così incurata, e veramente fa male. Arrivano le notifiche, vuol dire che vi dovete iscrivere al canale Telegram, vi dovete lasciare un like anche da soli, perché i like che lasciate a me sono like che lasciate a voi stessi, ai moderatori e alla crescita di questo canale, che è una cosa straordinaria. Da New York, Valerio Fluido è tutto, mi raccomando. Tra l'altro ci sono anche partite da guardare, non lo so, magari la Coppa Italia ce la vediamo insieme, non lo so. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Arriviamoci. Si deve cliccare sopra la cosa, così poi cliccate sulla campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, poi dovete praticamente fare basta, sei cringe, quante cose, tutte le cose bellissime. Io caffè. mi ricordo come mi chiamo.